E' stato un applauso per la superera, Pompito, è Svadna! È Svadna! E' un saluto mio viene il suo amiguito Superman, come andrà, mio amico Rodrigo! E' stato un superera estampico presente, è stato un applauso per la superera, con i amiguiti! Buon applauso per Superman! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bruce, per favore. Mi equivoqué. Tienes che ascoltarmi. Lex quiere... No lo sto facendo a nada. No te va a disparar. Es que no... Lo entiendes. No hay tiempo. Si, lo entiendo. No lo sto facendo. No lo sto facendo. No te levantes. No lo sto facendo. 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 No lo sto facendo.